Paz e Shalom de Jesus Cristo, que possamos imparare meglio la parola di Dio, che possiamo leggere sempre il Vangelo di Gesù, le lettere degli Apostoli. Dopo il Vangelo, il primo libro, Atti o Fatti degli Apostoli. Ogni chiesa deve conoscere. Ci sono delle chiese cristiane che non predicano atti degli apostoli. Perché? Perché anche non capiscono cosa dice lì. Ci sono delle chiese che dicono che sono cristiane, ma predicano il Vecchio Testamento. Il Vecchio Testamento è meraviglioso, ma la dottrina cristiana sta nella Nuova Alianza. Per capire il Vecchio Testamento deve conoscere anche la Nuova Alianza, perché lì che la Nuova Alianza, il Nuovo Testamento ci spiega il Vecchio Testamento. Amen? Gli apostoli di Gesù ci spiegano su Gesù ai gentili. Dobbiamo conoscere. Il libro di Atti degli Apostoli ci insegna come è cominciato la Chiesa di Gesù. Oggi leggiamo Atti capitolo 3. Atti degli Apostoli capitolo 3. Che Dio vi benedica, voi e a me, perché possiamo capire bene. Il canale su YouTube, il Vangelo di Gesù, il Elena, il Vangelo di Cristo, sembra, Vangelo di Cristo, è lì su Facebook. La lettura va lì. Se tu non conosci una persona, se tu conosci qualcuno che non è credente, invia le dirette, i vídeos su YouTube, invia-lhe. Chissà qualcuno non interessa di capire la parola di Dio. Siamo qui in terra per predicare il Vangelo di Gesù Cristo, il regno di Dio. Amen? Non è per predicare religioni, dottrine. No, siamo qui per predicare il Vangelo di Gesù Cristo, il regno di Dio. È questo che Gesù ha detto ai discepoli. Riceve lo Spirito Santo e va a testemunhare in tutto il mondo. Fare la testimonianza in tutto il mondo. Amen? Gesù parlava nell'ultimo momento di Gesù sulla terra, chiacchierava lì con i discepoli. I discepoli erano preoccupati con il governo terreno, ma Gesù ha detto a loro, ma Gesù parlava con loro sul regno del cielo, regno di Dio, non di questo regno degli uomini, ma parlava sul regno di Dio. Amen. Cominciamo a leggere Atti 3, Atti degli Apostoli 3. Un giorno Pietro e Giovanni salivano al Tempio per la preghiera verso le 3 di pomeriggio. Ricorda che prima tutti loro erano a casa con le porte chiuse perché non era il momento di andare a predicare.
e faceva la preghiera a casa. Ma ora, dopo la venuta del Santo Spirito, un giorno Pietro e Giovanni salivano al Tempio per la preghiera, verso le 3 di pomeriggio. Qui di solito veniva portato un uomo storpio fin dalla nascita e lo ponevano ogni giorno presso la porta del Tempio, detta Bella. C'era una porta che si chiamava Bella. A chiedere le elemosina a coloro che entravano nel Tempio. Il Tempio di Gerusalemme, quell'epoca aveva fino più o meno all'anno 70 dell'era cristiana, aveva il Tempio. E Pietro è andato lì a unirsi con altri per pregare a Dio. E c'era lì una persona davanti a quella entrata del Tempio. C'era varie entrate, ma c'era una che è del Tempio detta Bella, a chiedere elemosine a coloro che entravano nel Tempio. Questi, vedendo Pietro e Giovanni che stavano per entrare nel Tempio, domandò loro l'elemosina. Allora Pietro fissò lo sguardo su di lui, insieme a Giovanni, e disse: guarda verso di noi. E egli si volge verso di loro, aspettandosi di ricevere qualche cosa. Ma Pietro gli disse: non possiedo né argento né oro, ma quelle che ho te lo do. Nel nome di Gesù Cristo, il Nazareno, cammina. E presolo per la mano destra, lo sollevò di colpo il suo piede e le caviglie si rinvigorirono. E balzato in piedi, camminava e entrò con loro nel Tempio, camminando, saltando e lodando a Dio. Tutto il popolo lo vide camminare e lodare a Dio. Amen. E riconoscevano che era quelli che sedeva a chiedere l'elemosina alla porta bella del Tempio e erano meravigliati e stupiti per quello che gli era accaduto. Mentre egli si teneva accanto a Pietro e a Giovanni, tutto il popolo fuori di sé per lo esporre. Accorse verso di loro al portico detto di Salomone. Vedendo ciò, Pietro
disse al popolo: uomini di Israele, ou de Jerusalém, pode anche dire de Gerusalemme, forse melhor de Gerusalemme. Perché vi meravigliate di questo e continuate a fissarsi come se per nostro potere e nostra pietà avessimo fatto camminare quest'uomo. Il Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe, il Dio dei nostri padri, ha glorificato il suo servo Gesù. Amen. Gesù. Non si poteva parlare di Gesù sul Tempio, ma Pietro ha detto: Gesù, che voi avete consegnato e rinnegato di fronte a Pilato, mentre ele aveva deciso di liberarlo. Voi invece avete rinnegato il santo, il giusto, avete chiesto che vi fosse graziato un assassino, Barabbas. Fino oggi il popolo preferiscono Barabbas, non Gesù. Fino oggi Israele non ha riconosciuto Gesù Cristo come il Messia di Israele. Preghiamo perché loro hanno bisogno di riconoscere per Gesù ritornare da Gerusalemme. Quando dire benedetto per Gesù, che si dice Baruch Hashem ou Baruch Atah Adonai. Quando dire a Gesù Cristo Baruch et Adonai, Baruch et Adonai. Quando dire a Gesù ritorna. Se tu vuoi che Gesù ritorna a giudicare questo mondo malvagio, allora devi pregare per tutti Israele, principalmente quelli popoli che dicono che è discendente di Abramo, di Giacobbe. Devi pregare perché loro dicono Baruch Atah Adonai. Amen. Pace, shalom a tutti. Vedi cosa Pietro predicava nel libro di Atti degli Apostoli. Leggete. Oggi capitolo 3, la prima parte. E vi lascio alla prossima. Dio vi benedica. Pace, shalom, ma anche voglio benedirti chi ascolta. Che Dio ti benedice con la pace, con la salute, che Dio benedice la tua vita finanziaria. Nel nome di Gesù, la pace, la salute. E invia-la direto a una persona che non è credente in Gesù. E anche c'è il canale, il Vangelo di Gesù. Vi lascio, il canale su YouTube, Vangelo di Gesù. Vi lascio nella pace del Signore. Amen.